So che mi state ascoltando, avverto la vostra presenza, so che avete paura di noi, paura di cambiare. Io non conosco il futuro, non sono venuto qui a dirvi come andrà a finire, sono venuto a dirvi come comincerà. Adesso appenderò il telefono e farò vedere a tutta questa gente, quello che non volete che vedano, mostrerò loro un mondo senza di voi, un mondo senza regole e controlli, senza frontiere e confini, un mondo in cui tutto è possibile. Quello che accadrà dopo dipenderà da voi e da loro. Grazie a tutti. Mass 2, The Outsider, Sando Su, ah-ha. Check. Ho i vendaggi stretti ai pugni per svegliarmi dal letargo, il mondo prima ti ha coltelle, poi vuole parlarti calmo. Arma il colletto fianco, il virus, il Vaticano, spara un culo scoperto e invidio. Sa che lo vogliamo, chiusi in batteria, come polli da massacro, siamo morti di astenia. C'è chi seguiamo il capo, vuoti chiniamo il capo e i nuovi li rieduchiamo. Chi parla è un terrorista, siamo pronti e bombardiamo. È fame di veleno che da oggi ha un nuovo flavor, se sta meno di petrolio ma un po' più di tungsteno. Tra i nemici immaginari adesso manca quello vero. Non chiedo la vendetta ma solo la vita indietro e non rivoglio il mio lavoro. Se ho spezzato le catene, io non ci torno al voto, vaffanculo le tue scelte. Io quando scrivo piango, tutto il resto sono seghe. Ora voglio morire di fame, per piacere. Io quando scrivo piango, tutto il resto sono seghe. Fuori da tutto come sempre, tanto qua non cambia un cazzo. Mi portano in manetta anche quando non so se sbaglio. Tanto vale nel dubbio che prendo carico e sparo. Sono un corpo d'acciaio e per cuore una bomba a mano. Mentre aspetto il rimpatto, io calibro un profondo spazio. Odissea nel rimpianto, trappianto di mezzo cranio. Infarto collettivo e sto aspettando il mezzo gaudio. C'hai pure parole buone, si schiatta il capo di gladio. Vangelo di Giuda, ma letto in diretta radio. La panza di giuno al 21 d'ogni italiano. Vacanze di giugno, quel mutuo al barco ambrosiano. Fatti il segno della croce, stavolta fallo al contrario. Discorsi che non senti da un artista patinato. Che ancora non fai conti col fatto che ce ne andiamo. Il fatto è che ce ne andiamo, eppure nel peggiore modo. Continua sorridendo, non sapendo chi siamo. C'è un po' di posto. C'è un po' di posto. C'è un po' di posto. Grazie a tutti. Grazie a tutti.